Buona visione Panciullo, perché piangi? Vogliono portare mia madre su una barca E hanno detto che poi toccherà a me Chi? Un uomo è venuto dal castello e ci ha arrestato Mi ha fatto paura Fanno sempre così Ma tu, mi sei sempre incoraggioso Mi riporterete mia madre Dove hanno portato tua madre? Per quella strada Bene, hai dove andare per adesso Da mio zio Valdi, e non fermarti a parlare ad alcuno Non fermarti a parlare ad alcuno Non fermarti a parlare ad alcuno La mia recente ricerca di nuovi fornitori ha dato buona Che credi di essere Inizio a credere che la tua faccia starebbe bene Tutta blu e gonfia Con la lingua di cuore e un bel cappio al conto Inoltre si estendono a tutti i cittadini inglesi Le condoglianze per la scomparsa del loro ambasciatore E la cittadini inglesi Ben la mia melodia la mia melodia la mia melodia il Camerlengo utilizzerà fondi pubblici la mia apologione la mia擇 la mia composizione il мир dobbiamo assicurarci che i rapimenti continuino per garantirci il potere c'è e qui è scatimpace sapete cosa fare e Sì Sì Sì